perché tra tempo le condizioni hanno cambiato. L'integrazione economica a livello internazionale è molto più forte che nel passato e per gli Stati è molto più difficile, congiunto o separatamente, di avere un'influenza sull'organizzazione e sul funzionamento dei mercati. E la sfida del nostro tempo è che la necessità di un potere pubblico a livello mondiale è evidente in certi domani, ma la possibilità politica di stabilire un potere pubblico a livello mondiale è ancora più debole che fare un potere pubblico a livello europeo, e vediamo che è molto difficile perché gli Stati membri hanno visioni e interessi diversi rispetto a quello che dovrebbe essere l'organizzazione del mercato. È una situazione che conduce a un certo pessimismo, perché è difficile proporre soluzioni per superare questa difficoltà. A livello europeo è vero che possiamo trovare una contraddizione tra le misure che si prendono nel settore finanziario, bancario, e le misure del quale abbiamo parlato ieri, che contribuiscono a sviluppare, a rafforzare il mercato nei settori dell'energia e dei trasporti. Si tratta davvero di una contraddizione e forse una questione aperta, ma dobbiamo considerare che il processo di decisione a livello europeo è molto complesso e che quando il processo di decisione è stato cominciato, è molto difficile cambiare, perché il processo implica una serie di compromessi tra i governi. Per esempio, la direttiva sulla elettricità è stato discussa durante 4 anni. E alla fine il compromesso è che gli stati che hanno imprese integrate possono mantenerle e che le altre non possono stabilire imprese integrate. Bon. Ma l'indirizzo verso più di concorrenza risultava di un compromesso accettato per tutti, e attualmente le decisioni tra i governi non possono più essere messe in questione, perché se un governo va a mettere in questione un aspetto del compromesso, si trovano o altri elementi della negoziazione che non si può mantenere. Il processo europeo è come una nave, un Titanic, che non si può sostare
quando ha cominciato un indirizzo, un movimento in un indirizzo particolare. I suoi osservazioni sull'informazione mi sembrano molto interessanti. In effetti, nell'economia, la concezione dell'economia di mercato suppone la trasparenza totale. Il mercato, la teoria del mercato, è che tutti gli attori economici del mercato hanno la stessa informazione, hanno tutte le informazioni necessarie alle sue decisioni e dobbiamo aggiungere che tutti hanno la stessa mente